E dopo tantissimo tempo finalmente si ritorna da queste parti Però ci sono un po' di novità Che fai Lion? Ti stai vendicando perché ogni volta faccio cose strane? Sì, è il ballo dell'estate Peccato che siamo ancora E sfidami, vediamo chi lo fa meglio Forza, forza Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Guarda qua, guarda qua Non hai speranze, non hai speranze Ok, comunque volevo dire, ci sono un po' di novità In primis, da ora in poi voteremo con il gettone risata Ne potremo dare da uno a cinque come sempre, molto classico Però abbiamo anche il gettone pianto Che Stef ha conosciuto fin troppo bene nel video di Lion Sì, chi se lo doveva prendere per primo? Chi se lo doveva prendere per primo? Ma averne preso uno sarebbe stato anche accettabile Ma purtroppo avete deciso che dovevo prenderli tutti io Se lo rifatte vi giuro che io non partecipo più Te lo sei anche meritato comunque Se lo rifatte anche oggi io non partecipo Infatti ho pensato No, no, no Allora tu devi prepararti qualcosa di buono È buono, è buono, il mio è buonissimo Ma parto pure per primo Così vediamo un pochettino Speriamo bene Così magari fai pene, non diamo subito il gettone No, dai, secondo me Secondo me non solo ridete ma vi divertite pure Ok, vedremo Che cosa ha detto? Non lo so Se ridiamo è ovvio Sta già ridendo, vedi? Vedi, vedi Eh, vabbè Allora Facciamo parte dello spettacolo Aspettate, ho sbagliato trasformazione Porca mia Eccomi qua Lo sapevo io Arrivo Aspettate che prima faccio vedere che cosa sono Ok Arrivo Salve, salve Salve Che ha buttato il gettone? Dai me lo riprendo, scherzavo Chissà chi è stato Io sono colui che osserva Io sono colui che vede tutto Come ho notato quel gettone subito Avete visto con che velocità l'ho notato? Eh, sì, è vero E grazie al mio gigantesco occhio Io posso vedere tutto Ho deciso di sfidarvi a un gioco Ok Quindi dovete venire insieme a me Dietro Venite, venite Perché c'è più spazio Ma fa un po' paura però No, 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 no Potete stare tranquilli Esatto, secondo me con quell'occhio avrà grossi problemi di congiuntivite Eh, sicuro Il mattino avrò tutto il moccino intorno Che schifo È difficile la mia vita, lo so Però sono un ottimo guardiano e vengo ben pagato Allora, vi voglio sfidare Voi dovete partire da qui Proprio al bordo più esterno possibile Possibile, possibile Io starò alla piattaforma qua Farò 1, 2, 3 stella Voi dovrete camminare Conosciamo tutti le regole, no? Certo Ok, la sfida è riuscite ad arrivare fino a me Senza che io vi vedo muovervi Se ci riuscite Vincete un piccolo premio Ok Ed è molto interessante come premio Ve lo garantisco Se invece non ci riuscite Vi prendete un malus di quelli brutti E se pensate alla mia faccia Il malus è pericoloso Quindi vi consiglio di impegnarvi Va bene Siete pronti? Aspetta, ma quando si parte allo stella Come si funziona? Io faccio 1, 2, 3 stella Quando dico stella mi giro E quindi dovete essere immobili Nell'1, 2, 3 vi dovete muovere Ok, vai 1, 2, 3 stella Ho visto Fer e Anna muoversi Non è vero Non è possibile Lion era fermo Loro due no Tornate alla partenza Non è vero Fer e Anna sta barando Pronti? Vai 1, 2, 3 stella Devi essere molto abile Non devi essere greedy Perché se tu vuoi muoverti troppo Eh, esatto Allora Ho visto muoversi tutte e tre Ma voglio essere gentile Non è vero Non è possibile Ricordatevi sempre che nella vita reale è un conto Ma in un gioco dove c'è un po' di lag e un po' bifice Dovreste fermarmi un po' prima Addio Così non lo vediamo più Ho preso un arco brutto Aiuto! Ecco qua Così mi voleva sparare il furfante Eh sì Mi voleva sparare Non torna più Non torna più Non torna più Dovete uccidermi Dovete killar Ma non ci vediamo 1, 2, 3 stella Ok Stiamo migliorando 1, 2, 3 stella Guarda che va male stavolta Eh ma i miei occhi vedono Abbiamo preso il ritmo qui Ovviamente io posso cambiare i ritmi del mio 1, 2, 3 stella Quindi vi avviso per gentilezza Già è lento così 1, 2, 3 stella Dove è finito Lion? Scusatemi Dov'è? Non lo so però Non si è imbosto Ma si è fatto un posso Tu non mi vedi Avrà le sue tecniche No no vale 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 Il problema è che adesso deve risalire Mentre io faccio 1, 2, 3 stella Vado? Sarà molto difficile 1, 2, 3 stella Eh Fede Non è vero? Sì Non è vero Un po' è vero Un po' è vero Tu stai zitto Che ti ne ho fatto Ti ho visto addirittura saltare Fede Addirittura saltare Dovevo saltare per forza al blocco Come ci arrivavo qua? Ho capito ma dovevi saltare In un altro momento Torna indietro di un blocco Guarda Ma che gentile 1, 2, 3 stella Siete rimasti fermi? Sì Ok Quello sta ancora bucando Era troppo veloce Lo vedo rompere i blocchi Ma non vedo lui Quindi non vale Vado 1, 2, 3 stella 1, 2, 3 stella Io per la pista Non è vero Guarda ho fatto solo un salto E non mi sono più mossa Quindi stavolta non è vero Non ci provare Vado avanti 1, 2, 3 stella Non so bene Io non so cosa vuole fare Ma vedo sempre più buchi Io ho capito cosa vuole fare 1, 2, 3 stella È tornato Oh mio dio Il mio piano si sta rivelando Un po' più scarso del previsto Allora io immagino Tipo i commenti di questo video Dove diranno Fere si è mossa 40 volte Sì sì Però andiamo avanti Allora guarda che io oggi sto laggando In 4G Quindi è solo la lag Perché non abbiamo internet Siamo senza internet Guarda mi sto fermando al 3 Quindi è impossibile che io mi muova Allora si è lagg Scusa mi sto fermando al 3 Povera Abbiamo scelto il giorno giusto Per questa roba 1, 2, 3 stella Vabbè Fere vieni a toccare il muro Dai Tanto ti abbiamo visto No Se avesse passeggiato dritto Era uguale Tu fai 1, 2, 3 Io mi fermo Cioè guarda Fallo 1, 2, 3 stella Io mi fermo qua Come faccio a muovermi ancora Scusami Non so cosa dirti Vabbè Possiamo andare Ha vinto Fere E quindi Hai vinto tu Fere E che cosa ho vinto Nulla Che schifo Non è vero Non è vero Stavo scherzando Comunque a vero In effetti sento la voce di Lion In ritardo dalle sue cuffie Che sta cosa interessante Eh te l'ho detto che sto laggando Non ci credi Vedo tutti voi che scattate Quindi sto laggando per forza Allora Fere Avendo vinto la sfida Con grande abilità Di lag Di lag Ha vinto Uno dei miei cinque Gettoni risata Per quando si esibirà lei Che è già a priori Quindi se a me comunque Piacerà da quattro Io dovrò dalle quattro Non come se fosse cinque Quindi si è già fatta Un punto gratis Non so Quanto se è meritata Ma a me queste cose Mi sembrano un po' illegali Era una competizione Mi sembra giusto Ok Ok Comunque È tempo di votare Amico mio E allora Per tale Decisione Che ha avuto noi Toglieremmo un punto A prescindere Io gliene volevo dare uno Ho fatto una competizione Con un premio Che è anche una roba carina Eh ma secondo me Non lo so Non lo so Fere vota tu Parti tu Eh Tanto che sei più cattiva Eh Facciamo un quattro dai Ok Ok Almeno un bel voto ce l'ho È già qualcosa Eh sì uno però È quattro Eh dai quanti me ne sta buttando Quattro Ok grazie mille Perfetto Allora No lo faccio prima Io voto tre Perché secondo me Ha barato Perché con un occhio del genere Dimmi tu come ti fa giocare A un due tre stella Senza che ti veda Eh quello è vero Eh vabbè ma Sono stato gentile Non vi ho detto Effettivamente Devo dire Beccati questo Ma no Dai è stato divertente Tu più di tutti Ti stavi divertendo poi È vero però Ha ragione anche È un po' la cattiveria Ma scusa ma tu spiegami A chi lo do il gettone pianto Se non glielo do a lui Beh magari una delle due Fa schifo Anna si offende Magari fa schifo tu E quindi te lo dico da solo E non me lo posso dare da solo E vabbè ma cos'è diventato Il gettone Steph Così Sì il gettone Steph È Lion però Perché Non è molto conveniente Te lo dico Perché poi lui a me me lo dà Lo sai tu Eh Io sarò onesto Io prometto che sarò onesto Possiamo anche non darlo Sì eventualmente Boh ma è divertente A qualcuno diamolo no Eh capito Io prometto che sarò onesto E lo darò a quello che mi piace meno È l'unica promessa che può fare un occhio Vabbè ti do Uno Ma non è piaciuto a nessuno Il tuo gioco È un po' triste Uno Vabbè ok Ok io mi siedo qua Tranquillo È offeso È offeso Eh lo so Infatti conveniva che gli davo il gettone pianto Perché tanto Offeso per essere offeso Il risultato sarà più o meno lo stesso Allora vai tu Anna Perché se va Lion Mi viene da dare il gettone Ancora prima di iniziare Quindi almeno così Magari digerisco un po' il momento Quindi facciamo così Aspettiamo un po' di tempo Prendo un po' d'aria fresca Magari mi rilasso Eh scusa ma tu devi capire Che io volevo vincere lì Tu non devi fare competizione i giochi Perché poi Ho fatto vincere Quella che lagava È come far vincere capito Quello che non è proprio abile Era una roba gentile Eh lo so però E mica era una vera vittoria Io non ho fatto in competizione Beh adesso è colpa mia Se vodafone non funziona Boh Mi hai dato un 4G Che non funziona E' il mio telefono E' il tuo E' quello della Wind Che fa schifo Eh vabbè nominiamole tutte le compagnie Telecom Che fa schifo Sto laggando Non ci passano domani Non mi chiedete di fare Il verso del cavallo Già l'ho visto Perché non lo so fare Non sono un cavallo Io sono un unicorno Vabbè ma tu sei ancora Quell'occhio schifoso Ma cosa vuoi dire Scusate Vabbè così vedo meglio L'esibizione Nano devi prestarmi attenzione Sono un unicorno più bello del mondo E mi devi guardare solo a me Nano a chi Guarda c'è un gettone Io voglio già dare 5 gettoni Voglio già darli Ma allora Io ho bisogno Di qualche domanda Palletta Posso fare delle domande Sì sì Allora In primis Sopra c'hai un pesce Con un panino Sì È la mia cena Ma la porto sempre con me Ah ok Ok Poi Il ciuffo biondo Sono i tuoi capelli È la criniera Ma non sai nulla Ma non sai nulla Dei cavalli E degli unicorni Ma guarda te No vabbè Diciamo che non è proprio Aspetta un attimo che me lo mangio Un attimo Il più normale Però non riesco a pulirmi La bava quindi Vabbè Ok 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 E poi Dietro alle ali Sì Ma è certo Gli unicorni volano Ma non sai proprio nulla Ma quello è Pegasus Infatti sono un unipegasus Ah ecco Vedi sta cambiando Corno Cambia in diretta Ma poi non hai il corno Comunque Infatti Quello è il corno Guarda qua Guarda qua Io non lo vedo Io non lo vedo No Ah ma No aspetta Il ciuffo è quello sopra Quello è il covaleno Quello biondo È il corno Questo è il corno Lo vedi Pochino sfigato come corno Però Ti sarai sfigato tu Brutto nano Di solito è posente Grande Tutti i cavalli fanno la corsa ostacoli Avete presente Certo Sì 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 Certo La so fare anch'io Senza volare E sono bravissimo Vediamo Vai E E E E L'emozione Lo sentivo osservata Sono troppe persone che la servano E E vabbè insomma Avete capito no Sì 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 Lo so farlo Ok Poi so fare anche la passerella Quella bellissima Ok Guardate Io salgo bene le scale Eh Eh Bravo Bravissimo Non penso proprio nano Perché A me Aspetti di dirmi nano Ti do un gettone brutto Ma ce l'ha con te Ce l'ha con te E Ho dei poteri Il gettone brutto Che fanno Nascere cose Cose belle Guardate ad esempio Ecco Che schifo Questa è una gelatina alla menta E qua se ne va No Poi ho quella alla fragola A qualcuno piace la gelatina alla menta Sì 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 Ho quella al limone anche Guardate Ok Ok Sono tutte gustosissime A me A me A me piace Che è il mio preferito Ecco qua È un coniglietto di gelatina Ma sembra E' bellino E' bellino E' bellino Esatto Come gli orzacchiotti gommosi Solamente che è un coniglietto gommoso Che salta Laio Fai vedere prima a fare Che tanto siamo già tutti Che sono cinque Quindi non perdiamo tempo Nel momento in cui è entrato nel palco Io l'ho detto Ok Io l'ho detto E rimango della mia idea Laio Ho trovato la mia nuova padrone Oh che bello A me ha detto che sono un nano E sono un po' arrabbiato Però non Anche io lo sarei Eh ma tu vuoi farmi sbolognare Sto gettone Ma no Tanto a me non lo puoi più dare Quindi non mi frega nulla Chi l'ha detto Posso ripensare Eh certo Già mi l'ho dato uno Due Oh ma io lo do a lei Mi sta facendo arrabbiare Calmo Ormai lì ho dato due punti Prenditi Quattro punti Oh che bello Grazie Oggi sono buono Non so A passeggio anche te Allora Le ammazzo i conigli allora Allora Noi siamo creature volanti Quindi guardiamoci occhi nell'occhio Eh non ti conviene Capiamoci È troppo grande il mio occhio È pericoloso Allora No guarda Ecco Questo è solo per te Facciamo un quattro Oh che bello Mi ha dato sessantatré Ok Fai finta che t'hanno quattro Ok Ha stravinto eh Salve Salve Che paura Mamma mia Lo so fate bene ad avere paura Perché io sono il minotauro più forte sul pianeta della terra E oggi vi sfiderò uno a uno per dimostrarvi quanto sono forte No grazie Sì Infatti neanche io voglio essere sfidato Io non voglio Allora Allora Arrivederci Cioè Tu vuoi venire per primo vero No Sì che vuoi venire per primo Ma lui stai facendo l'insolente Ma lui stai facendo l'indito nell'occhio e muore Ma io ho anche un bel martello Allora Non ho bisogno di questi costerfugi qua Lo schiaccia Ma tu vorresti picchiare un bambino Ma a me non mi sembra una cosa gloriosa Infatti che persona orribile E sono un minotauro E sono un minotauro Non è che guardo in faccia le persone Bambini Grandi Picchio tutti Ok Allora La più coraggiosa dei tre è senza dubbio Anna Quindi Ma perché sei un minotauro Scusa brutto occhio con la cispa Mandi prima le ragazze a combattere Lui è un bambino Schiaccia l'occhio Lui è un bambino Io sono un occhio Posso dire che la cosa che mi inquieta di più è quel mini vestitino che hai Che schifo C'è il tanga Avete qualcosa contro il mio vestito eh Avete qualcosa contro il mio vestito Ha un tangatauro Eh no vabbè Era bellissimo signore Guarda Ti giuro che sono lì lì Lion Te lo dico Eh non me lo puoi dare Eh guarda Eh guarda Io me la segno questa Me la segno per dopo No Ok direi che adesso è il momento di Lion Perché Sì però mi si è quasi rotto il martello Ne devo prendere un altro Scusate Ma è stato proprio pesante Nessuno mi aveva avvertito che è un martello un po' scarso Sapete com'è No Lion Lion Vieni qua Devo dimostrare che sono più forte Vedi Vedi Non mi può sconfiggere nessuno Hai visto Ma sei un mostro Io te l'ho detto Ma so che sono un mostro Però nessuno di loro ha provato niente a picchiarla Cioè Ma certo Ma si è provato E poi ti pigli alle spalle È una persona orribile Allora io ci provo D'altronde è una spalla in diamante Non sappiamo Ma che vuoi fare Ma che vuoi fare con quei capelli blu Ma che vuoi fare Vado Eh vieni qua E affrontami Salto Bravo va Vado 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 Vai Ma mi è distinto Ma che vergogna Fa schifo sto minotauro però eh Infatti bastava dargli due spavate e moriva Io non lo sapevo Voi vi siete spaventati Eh capito È un grande grosso col tanga Fa paura Aspetta Sapevo che moriva Guardate cosa la tende Eh Eh scusa però No Eh vabbè È pure astioso comunque È morta lei Mica sono morto io Però deve fare così È vero Ma dai Eh scusa qualcuno Se mi vendi Confidati che mi Hai fatto una figuraccia Non ho fatto una figuraccia Sono un minotauro fortissimo Eh sì Ecco qua Anzi Viene do cinque Perché è stata coraggiosa E ha pestato voi maschi brutti Grazie Non ti pesterò mai più Io sono contento Perché di gettone e pianto Ne becco solo uno Anna ti regalerò un vestitino Come il mio Per ringraziare Per fortuna hai trovato Il minotauro E muore Oh no Sono un creeper Ma non penso proprio Come no Sono un creep Boom No non sei un punto Ma simula pure le esplosioni Eh Guarda Avvicinati Ok Se guarda Boom Oh che male Aiuto È spaventoso È spaventoso Che bella esplosione Ma oggi vi va di fortuna Ok Perché non sono qui per esplodere Pure che sono un creeper Ok Sono qui per allestire il mio negozio di fortuna Eccola là Eccola là Ok Ma non è che per caso conosci qualcuno Di voi si chiama Gipo No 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 Io un creeper Conosco creeper Poi altri creeper Mia nonna è un creeper Sei proprio sicura Io mi fido Io mi fido Io mi fido Certo Grazie Grazie Allora Oggi come potete vedere Ok Ho portato in vendita Smeraldi Diamanti E mele d'oro Ok Alla modica cifra Di gettoni Risata Ecco Ne avete mica qualcuno No No Ne ho finiti Guarda Se voi abbiamo un bel gettone pianto Sono sicuro che è meglio No no Si è offeso Si è offeso No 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 Io Ah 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 Se me lo vuole dare però Ma in vendita eh Non è che me lo dà per giudizio Ah Se me lo vende magari Ho un posto dove metterlo Guarda guarda È furbo È furbo Almeno due me li sono meritati Sì Allora io Sono curioso però Dato che ha detto che vende queste cose Per gettoni risata Vorrei sapere un po' i prezzi Perché Certo Magari sei interessato A che cosa hai interessato Beh a me piace molto quello smeraldo lì Devo dire che ha tirato la mia attenzione Questo è raro Non è uno smeraldo normale Ah sì E che cosa fa? Eh ma questo qua fa un sacco di coppensa Se lo tieni in tasca Non incontrerai mai una tigre Ah davvero? Sì Incredibile Funziona Ma anche con i leoni E infatti qui ci sono le tigri Sì anche con i leoni E anche con i leoni È lui che ci crede pure No no è convenientissimo È convenientissimo Assolutamente E quanto costa? Ma non ci sono le tigre e leoni Ma silenzio signorina Qualcuno te lo deve dire Costa Sono interessato? Cinque gettoni risata Ok Guarda a casa È tantino È tantino Però Comunque le tigre e leoni Ne vale la pena Molto perosi Quindi Io pago Io pago Io pago assolutamente Perché devo stare al sicuro Da quelli Ok Il signore non incontrerà mai più Una tigre o un leone Che bello Sono felice Ho fatto un affarone Come se prima ci fosse il rischio Vero? È pieno È pieno È ovunque Tu non li hai mai visti Perché io ho Quello dispositivo È È È quello Lì voglio dare il gettone pianto Cioè mi fa un po' Un po' Tenerezza Anche se è stato un po' Furbo Cioè a te ho fregato Totalmente Ne che te ne sei accorta No No io ho fatto una parola Che le tigre e leoni non esiste È gelosa È gelosa Allora la mela d'oro Quanto costa? Eh Tre Tre? Facciamo tre L'idea la mela d'oro Dai Grazie Ma si è perso la faccia lì No È la mia vera identità Vai via Per favore Guarda Vai via Prima che cambi idea Vattene Sta pure portando via tutto Guarda Guarda Vai via Non lascia nulla al tirchio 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 Grazie.